A me me li ha raccontati Angela Per ora siamo 0 a 0 Il risultato è ancora fermo, solo 0 a 0 Dai, dai, dai Io dico i nomi dei miei e tu dici i nomi dei tuoi Ab, comincia È un avversario, scarta un altro Tutto molto bello Mauro Soffriamo, mandiamo avanti C'è sempre una pizzul Dai, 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 dai Se mi pagate il campo ve lo faccio per tutta la partita Vi faccio fare un gol, dai Sentite, dai, dai Vi faccio fare un gol, dai Ben arrivo Eh Troppa vena, inza Siete, sono tre fuori Soffriamo, mandiamo avanti Oh In bianco Trinacria, in rosa Fedelissimi Fedeleissimi Ecco, ha detto Commentato Sbroglia, sbroglia Oh, prova Non va Invece quello di Mediaset dice sciabolata Sciabolata morbida Non è la sua Numero E finisce il campo Ciccio Ciccio Calano, sei solo Esci, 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 esci No, va Va bene, va bene Ciccio, va bene Va bene Mi piace Non siamo mai A un uomo E ho Pinocchio Chi? Ha visto Ha visto Mastro Geppetto Però ce l'abbiamo fischiato Bravo La vittina Adesso un paio di metri indietro Ognuno è al suo Ognuno è al suo Ognuno è al primo paio Ognuno è al primo paio Vippo Dietro Ognuno è al suo Uno al primo Tutti i due di no Vai io Vini qui Tutti i due al primo Ma uno al primo Non c'è no No Bravo Bravo Ferdi Va bene Va bene Peccato Due qua Due fermi qua Sesso E Eh Folle un pochettino Così io lo faccio sentire a mia moglie Doi, doi Sì Facci tu E Forza Il forneco così importante Che è venuto pure Bruno Piccoli Dai Ricordo ai tre spettatori Il risultato è di 0-0 Eh La partita è molto frammentata L'arbitro fischia spesso Eh Eh Bene arrivo Spazza via Bravo Ciccio Bravo Damiano Torniamo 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 Ma andate a mio Nel piano è solo No No Dai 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 Solo Vai bene Vai bene Vabbè Dai Ciccio Vabbè Sì ma dove chiamarei Sì ma lui era messo nella posizione Nel piano adesso Lei Allora dietro Ciccio Vai Lala Ciccio Guadalo Ciccio Enzo Chiamatelo Vabbè Enzo Chiamatelo Naso di legno Cuore di paglia Bocce un ratino Tutti diventeranno Bene Vai ragazzi, vai! Vai Arturo Vidal! Va bene, va bene! C'ero io, eh! E' da rosso, è da rosso! Dai dai, fai io lo primo pizzolo! Vieni a scuola! Spontaneo! Occhio me lo va! Va bene, grazie! Avanti, Rosario! Guardate! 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 Guarda, guarda! Va bene! C'è abbattato! Scusa! No, lui, lui! No, lui stesso che ha tirato, no tu! Va bene! Vai ragazzi, bravi, dai! Cosa si prova a avere Vidal in porta? Avere Vidal in porta? Una pausa! Oh, oh ragazzi, ragazzi! Bravo a finito! C'è abbattato tutto in campo! Check! Seguilo, seguilo! Sento! Ragazzi, uno! Scendiamo! Scendiamo, ciccio! Ragazzi! Ragazzi, dai! Non lo devi seguire! Che è Filippo? Schiavi! Ma che è che sti ragazzi? Ciao Filippo! Stai alla sinistra! Stai alla sinistra! Vabbè, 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 vabbè! Vai, entro, entro! Entro, entro io! Il cameraman! Sono io che ti faccio entrare, perché mi devi... Vabbè, vabbè, vabbè! Vabbè, vabbè, vabbè! Vabbè, vabbè, vabbè! Abbiamo qualche dubbio sulla... Vabbè, giocate con quella! La magliettina di Vidal! Come no? Si è brava! Ragazzi, può rompere tutto! No, non ci credo! Un applauso a Spider-Man, ragazzi! Qualcuno intelligente ha detto di muore la rete! Il mio compagno! Fallo! Fallo! Fallo, fallo! Dai, dai! Eh, eh, eh! Allora, a te, il contrario! Allora, arrivai! Dove faremo un jox, si! Divan, ma c'è. Va bene! Poi ragazzi! Grazie, ragazzi! No, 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 no! Quelli... Ognuno l'ho both! E' una quale? E' una quale? Eh! andiamo ehi bombe ci credo ci credo calmo calmo ci credo calmo calmo va bene non hai concesso questo lato non hai concesso questo lato vai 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 ehi bombe non ho la notazione numero 9 anche qua bravo ehi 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 fatti su angolo vai sulla faccia 2 a 0 ehi buca su pallone vai vai va bene uno solo qua uno solo guarda la palla guarda la palla sempre bravo una destra una destra e vi lascialo il portiere ma ti ammazzare la vita bene sono qua bravo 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 Cosa è? Va e, va bene, va bene Ciccio aiutale, Ciccio, sei veloce, Ciccio aiutale tu. Dai ragazzi, dai! Bravo, bravo! Altri, non lo mollate, non lo mollate! Non lo mollate! Vai un bel! Un bel! Non ti fermare, Ciccio! Provalo, Provalo! Bravo! Minchia porca! Goli! Gol di Fedele, 2 a 0 per i fedelisti. Bravo io! Spero che l'hai tirato! No, no, è un passaggio! Brava, bravo, dai! Bravo, bravo! Non lo so, no! Non lo so, no! Fai atti 2, 2, 3 minuti! Brava, la lanza, la lanza tu! Ragazzi, va con il 3! Bravo! Bravo, va bene! Bravo, è freddo! Bravo, è freddo! Ro Ro Guarda! Guarda, facciamo palla si feccate! Volo, volo e volo! Volo e volo! Volo e volo! Buona che tala, vai! Buona che tala, vai! Gioca, Ficcio! Ficcio, gioca! Fai parlare l'alto! Poi anche non fischiarlo! Poi anche non fischiarlo! Poi anche non fischiarlo! Va bene, va bene, fischia! No, no, va bene! E' morto! Gioca, gioca! Volo, gioca e non parlare! Oh, sì, gioca! Lascialo sbattere, gioca! Occhio! Oh, giochiamo, dai! Guardi qua al lato! Vai Gaetano, bravo! Va bene, bravo, bravo! Che odore, che odore! All'inizio stanno ragionando sbattere! Sbattere! È solo, è solo! Oh, oh, oh! Ma solo 4, quante! Bravissimo! Altre, non l'ho molla! Vigame! Cazzo! Che andate troppo avanti! Che andate troppo avanti! Che andate troppo avanti! Occhio ciccio Questa volta non dimentico Va bene Va bene Giochiamo Non ti do le cose Non ti do le cose 10 Scegli Ho un numero 9 Dai picciotti dai Avanti Però Giochiamo Giochiamo Ti ha toccato il piede Che danno devi correre Che danno devi correre Che danno devi correre Ehi basta Basta Gireti Girati Girati Pera Agredita Vai la sopra Che danno dietro Sono l'uomo dietro Dai dai Ho Ivan Let's go Ivan Non lo so Provalo Bravo Bravo Alfredo vai Uno Vai Filippo Vai che è nostra Vai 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 Aspetta Dario Aspetta Dario Ti devi fuori dai Ho un numero 9 Tu vedi sempre Aspetta Ciccio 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 c'è scappato ciccio Bravo Bravo Esci esci Dai raga Seguilo Raga ma c'è uscita Dai Tagliate Tagliate Che tavana fai stagli Se puoi scattare Ragazzi Qua c'è stagli Più c'è stato Tagliate Ragazzi C'è adesso Come la tipa La cop 싸 Si Tutture Alfre, attaccato, attaccato, non lo per entrare in area, non lo per entrare in area, guarda lui! Forza Ino! Arbitro! Dai, dai, dai! Gioca dietro Ino, faccio credo a Damiano in avanti! Gioca al prossimo di Damiano! Acciccio! No, ma perché? Gioca al prossimo di Damiano, dì! Mettare in difesa! Ino, contrasta Ino! Buon vuole che gioco qua Paolo! Va bene Ino, va bene! Gioca al cărtta Gettano, fatti da 100 E allora giochiamo Oh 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 In giù, in giù Ok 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 vai No, non sto parlando giusto E lei non si può allontanare se prima io non lo guardo E a lei guarda E a lei guarda E allora, la faccio il vignetto Mi posso fare sotto il caldo Ciccio, venite scappate Ciccio, dietro di te Da che eravate tutta avanti Tutto una giù Come l'Olanda Calcio totale Non più Bravo Ma infatti sta cosa è sbagliata il portiere Ciccio, guarda qui A questa, la città Io stai Stai a sette dentro Io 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 Vai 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 Io Ezzo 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 Ragazzi sbagliatevi, venga Capite E' chiedo bene Oh aspetta Il numero 9, il numero 9 Vai siete due, siete due Non c'è andare, non c'è andare, dai io Nooo Bravo, bravo Dino No, ragà Oh Dino Com'è Dino Non la ballare Ragà, oh Non fai i gol, cazzo Mauro, chiama le posizioni Mardimena è troppo avanti Daniano Vai vai vai, entra Mauro Finchio Cacciaro Finchia E' che forse è stanco eh No le palle Vai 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 Un chino, fatti vedere Risultato fermo sul 2 a 0 Dino Dino E' cazzo Dino Dino No Gabriele, dai Non perdiamo Dietro, uno dietro ragazzi Uno dietro Tre siete là Vabbè Gio Dai calmo dai Due qua dietro Oh siete lontani Non c'è due Ragà No, no Dai io Eh, ragazzi Non ti recuperare ragazzi Eh, ragazzi Va bene Ino Dai Cos'è ? Oh, questa è nostra Però è quale di più Ecco, questa è Arbitero di stanza E' allo stanza Opa Prova, prova Non fiora Ragazzi seguiamoli Seguiamoli Di primo, di primo Rientriamo ragà. Rientriamo ragazzi. Rientriamo ragà. Rientriamo ragà. Mi vuoi dare un po' di cambio. Vieni. Vieni. Se vuoi. Va bene, va bene. Va bene, va bene. Guarda qua, guarda qua. Rientriamo ragà. Oh ragà! Chetano! Con un passo indietro! Vai dai dai dai! Chetano! Adordala là! Tira! Vai ragà! Oh! Vai ragà, dopo parliamo. Tira! Va bene. Dipendiamo posizione, siamo messi male. Vai ragà, vai. Ognuno ha proprio posto! Oh, sotto la scuola! Oh, sotto la scuola! Eccina! Vado, vado! Vado, vado! Vado, vado! Vado, vado! Vado, vado, vado! Stai subito sulla sinistra, Fred! Bombe! Stai dai cinque falli, vedi, eh? Il prossimo è libero! Oh, oh, oh! Oh, ragazzi del quinto fallo! Io l'ho capito che non mi avevate sentito. No, no, assolutamente. Solo io l'avevo antissimo. Il primo è libero. Il primo è il primo tempo senza fare affetto. Ragazzi, senza fare affetto! Che quinto! Un po' di nuovo! Un po' di nuovo! Un po' di nuovo! Fesso! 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 Torniamo, torniamo! Torniamo! Torniamo però! Bravo! Allungati! Oh! Non ci crede! Guarda, guarda! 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 Guarda, guarda! Guarda! Guarda, guarda, guarda! Guarda, guarda! Guarda, guarda, guarda! Guarda! Mentre hai schiacciato il pietro? L'ha schiacciata! Hai sbagliato il pietro? Ho sentito. Ma che brutti fuori? Sto parlando tutti fuori, ma stai pensando. Io sto parlando, io mi sto sbagliando. Sto fuori a me, ma che non c'è perché se ne hai parole ci posso dire. Non è scivolata, vanno! Ehi! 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 Ticcio! A distanza! Una cosa voglio fare! E' la scena... Così lo scena! Guardate che non si è volta-cogli e si guagli! la tua si volta a copia e mi guarda ti metti con quello che l'ho scelto no, non ho visto male no, no, no Enzo! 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 Oh! Enzo! Spaccio 5 minuti Spaccio 5 minuti Non ti perdiamo Bene così. Bravo Alfredo! Dai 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 dai! Come sei io? Ma finiamola! 3-0 Damiano! Damiano! Ti giocato a fare nel posto raga! Albitro albitro! Vabbè dai ragazzi! Oh raga! E' fatto! Su! E' fatto! Che mi saluta! Guardami! Guardami! Sento così! Ero! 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 Piavati su quello! Metti i piavati! Se li chiudono con l'impunto! Guarda che dentro la piavata! Bravista! Sulla destra! Vabbè dai ragazzi! Involontate! Non l'ho presa! Iro! Vi guardi! E' per fatto così! Forse! Forse a sinistra! Iro! Forse a sinistra! E lo sai! E questo è qui! Eh! Vabbè! Mi fai nello primo di! Alfredo! Oh! Cercatevi spalla! Cercatevi spalla! Bene! Vabbè! Ragazzi! Devo fare un gol! O io oggi ho trovato un gol! Non mai! Bumbe! Si è andato! T'ha fischato! Eh! Ehi! Calmo! Sei solo! bravo dai ragazzi bravo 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 ciccio dietro dietro facciamo fallo magari bravo non bravo ma bravo av bravo v v v v v z